Siamo contenti di avere questa bella sala, di questo luogo meraviglioso, questo luogo prestigioso da un liceo Massena che il y a tout plein de gens qui sont contents de venir pour le premier cours. Bienvenue à tous. Je vous remercie au nom de M. Ferrari, le proviseur, Mme Isabelle Ives, le proviseur adjointe, et moi-même, proviseur des classes préparatoires, pour ce très bel événement. Je me souviens comme si c'était hier, du jour où j'ai décidé d'entrer dans l'enseignement pour me consacrer au Nissar. Je me souviens, quelque temps après, avec M. Galliolo ici présent, qui, dans la suite, lui aussi a présenté le CAPES, ça me semble hier, et tout à l'heure, fait 30 ans, d'accord. Non, 20 per io. 20 sì. Alla Rega depono come un lonche serpente per la luna nuova di printemps per la luna nuova di printemps capita Des Saint Juan, vous mettez une majuscule à Saint et à Juan. Li sono 650 persone che vengono per fare aquella dittata occitana. Li sono dei giovani, li sono dei scasi viei, li sono dei gente di mio age che sono ni tan giovani ni tan viei, ma gli accoccaren comune è che siamo tutti appassionati dalla lingua, dalla tradizione, dalla nostra cultura e do sicuro avere a cuore di trasmettere ecco. È pas simplement può pas suffire di fare qualcosa per avere un linguaggio, è importante di far conoscere la giovinezza che avendo tutto ciò e che il giovane fin può si intrigare, può si occupare di fare anche ciò perché la nostra lingua, per la nostra tradizione, la nostra storia, la nostra cultura sia viva, semplicemente. Di tutto perché ci siamo pensati di regalare un libro dell'autore di sicuro, che è una bella cosa da fare. Donc, Faula de Nice, n'y avait pas tout plein, donc avevamo comprato anche un compendio derisori da desideri, e aveva un centenario e l'autore lui-même ha regalato dei libri, Paraula, che è il libro delle sue canzoni, di tutte le canzoni, le teste delle canzoni di Sauvego, che è una meraviglia. E dunque, il candidato è una fortuna eccezionale di avere un libro di Sauvego che non vengono pas, ne sono pas accostumati. Donc, può avere un libro come questo, o così un altro libro regalato dall'associazione che ha donato il consiglio dipartimentale che ha fatto un regalo vecchio. Ma per noi è bene di fare vedere che la lingua è viva e viva oggi anche e che può leggere qualcosa di moderno, di nuovo, che non è pas un livre vieil che donne.